a trovarci Antonio Padellaro, fondatore e primo direttore del Fatto Quotidiano. Oggi hai fatto una cosa molto divertente, devo dire, il diario di Malavoglia, che io è una cosa che cito da tempo, perché Malavoglia è la definizione perfetta di questo governo, e lo è persino adesso che le cose, come dire, sono andate persino benino. E tu dici, cosa resta? Dici, parli di tante cose, di citofoni, di pesci, di Iole, ma dimmi una cosa che davvero resterà di questo voto, la cosa importante secondo te qual è? Beh, certamente la sconfitta di Salvini. È una sconfitta che va in controtendenza dopo una serie di vittorie che sono sotto gli occhi di tutti. Cioè, non bisogna dimenticare che Salvini, insomma, ha portato la Lega a percentuali straordinarie, che molte delle regioni più, diciamo, dell'Italia produttiva sono sotto il controllo anche della Lega. E ha voluto, lo dice bene stamattina Alessandra Ghisleri, ha voluto il referendum e l'ha perso. Non porta bene chiedere il referendum sulla propria persona, sulla propria politica. È un po' la sindrome dei Mattei, diciamo, Lorenzi, che sì. Vari Mattei, questa cosa del referendum riscatta a un certo punto. Sì, e quindi una serie di gaffa. Insomma, qui abbiamo un fenomeno strano, dal Papete a oggi. È come se Salvini avesse lavorato, oltre che per ai suoi danni, a beneficio di altri, perché è evidente che prima dell'8 agosto nessuno poteva pensare che quel governo potesse andare a casa, era mandato a casa, nessuno poteva pensare che si ricostituisse una forza, un governo con due partiti così diversi, così lontani, così conflittuali, come Partito Democratico e Movimento 5 Stelle, ed è avvenuto. Poi ha giocato la partita dell'Umbria, l'ha vinta, ma lì forse era già una partita, sì, diciamo, vinta che, insomma, in partenza. Insomma, ci aveva messo del suo centrosinistra in Umbria. Ecco. Adesso è andato a sbattere contro Bonaccini. Anche qui, poi Bonaccini ha vinto perché ha governato bene l'Emilia Romagna, mentre il PD in Calabria ha perso perché l'ha governata male. Fermati un momento.